Che bella ficca! Stanto sono lesbica! Frana, non è che fria! Che ne dite, ragazzi, se ci prendiamo a lapidate? Chi ha pisciato, ragazzi? Io piscio blu! Io piscio nero! No pisci nero! Cosa? Io piscio nero! No pisci nero! Ti sei lavato i denti? Siamo forti! Zompiamo alto! La risposta a quanto vi sta succedendo è qui! Voi non siete i Power Rangers! E che ci facciamo nel film? Non è possibile! Io ho letto il copione! Mia sorella è una robottana! L'hai aggiustato il condatore della luce? Io e quattro ragazzi lo abbiamo cercato dappertutto, ma alla fine... Abbiamo fatto un'orgia! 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 I Power Rangers erano la mia infanzia! Il vostro compito è rovinarla! Questi sassi si assomigliano! Che battuta di merda! Non le faccio più! Tira un calcio sul treno! Però sei bellina! Lei si veste di merda! Io non ho le tette piccole! Partitina al DDR? Che è vomito? Vi ho dato ognuno un colore diverso! Io sono quello rosso! Così potete riconoscervi! Pugno! Pugno!